Ragazzi, che vi ricorda questa situazione? Eh? Mettete un salto nel passato. C'è una tormenta, quindi dovrò dare particolare attenzione alla strada. Qui il respawn non c'è. Revoluzione nella strada. Cazzo! Il motto è Hunt Your Nightmares. Poi se ci schiantiamo, continuiamo a schiantare. Coco! Coco! Ma guardalo! Poi! Poi! A young n***a got it bad cause I'm brown Very good